Exode 14, 14, scusate, Obadi na 9 a 30. Esodo 14 dal verso 9 fino a 30. Leggo nel nome di Gesù. Gli egiziani li inseguirono e tutti i cavalli, i carri del faraone, i suoi cavalieri e il suo esercito li aggiunsero quando erano accampati presso il mare, vicino a Ahirot, di fronte a Baal Zephon. Mentre il faraone si avvicinava, i figli di Israele alzarono gli occhi ed ecco gli egiziani marciavano dietro loro. Per cui ebbero una grande paura e i figli di Israele gridarono all'Eterno e dissero a Mosè: e perché non c'erano tombe in Egitto che ci hai condotti a morire nel deserto? Perché hai fatto questo con noi, di farci uscire dall'Egitto? Non era forse questo di cui ti parlavamo in Egitto dicendoti: lasciaci stare, così potremo servire gli egiziani? Poiché sarebbe stato meglio per noi servire gli egiziani che morire nel deserto. Ma Mosè disse al popolo: non temete, state fermi e vedrete la liberazione dell'Eterno, che egli compirà oggi per voi, poiché gli egiziani che oggi vedete non li vedrete mai più. L'Eterno combatterà per voi e voi ve ne sarete tranquilli. Quindi l'Eterno disse a Mosè: perché gridi a me? Di ai figli di Israele di andare avanti. E tu alza il tuo bastone, stendi la tua mano sul mare e dividilo, affinché i figli di Israele possano passare in mezzo al mare all'asciutto. Quanto a me, ecco, io indurirò il cuore degli egiziani ed essi entreranno dietro a loro. Così io trarrò gloria dal faraone, da tutto il suo esercito, dai suoi carri e dai suoi cavalieri. E gli egiziani sapranno che io sono l'Eterno quando trarrò gloria dal faraone, dai suoi carri e dai suoi cavalieri. Allora l'angelo di Dio che camminava davanti all'accampamento di Israele si spostò e andò a mettersi dietro loro. Anche la colonna di nuvola si mosse davanti e andò a mettersi dietro a loro. Andò così a mettersi tra l'accampamento dell'Egitto e l'accampamento di Israele. E la nube produceva tenebre per gli uni, mentre faceva luce agli altri di notte. Così per tutta la notte l'uno non si avvicinò all'altro. Allora Mosè stese la sua mano sul mare e l'Eterno fece ritirare il mare con un forte vento orientale tutta quella notte e cambiò il mare in terra asciutta e le acque si divisero. Così i figli di Israele entrarono in mezzo al mare all'asciutto e le acque formavano come un muro alla loro destra e alla loro sinistra. E gli egiziani li inseguirono e tutti i cavalli del faraone, i suoi carri e i suoi cavalieri entrarono dietro a loro in mezzo al mare. Verso la vigilia del mattino avvenne che l'Eterno guardò sull'esercito degli egiziani dalla colonna di fuoco e dalla nuvola e lo mise in rotta. E li fece staccare le rotte dei loro carri e rese la loro avanzata difficile. Così gli egiziani dissero: fuggiamo davanti a Israele, perché l'Eterno combatte per loro contro gli egiziani. Quindi l'Eterno disse a Mosè: stendi la tua mano sul mare, perché le acque ritornino sugli egiziani, sui loro carri e sui loro cavalieri. Mosè allora stese la sua mano sul mare, così sul far del mattino il mare ritornò al suo posto consueto.
Or gli egiziani fuggirono di fronte adesso e l'Eterno travolse gli egiziani in mezzo al mare. Le acque tornarono e coprirono i cavalieri di tutto l'esercito del faraone che erano entrati nel mare per inseguire gli israeliti, e non ne scappò neppure uno di loro. Ma i figli di Israele camminarono all'asciutto in mezzo al mare, e le acque furono per loro come un muro alla loro destra e alla loro sinistra. Così quel giorno l'Eterno salvò Israele dalla mano degli egiziani, e Israele vide sul lido del mare gli egiziani morti. Amen. Amen. Vada la sede della Gesù Cristo maboko. Siediti e acclama bene il Signore. Mawa ya Nzambe te tolingaki kosala te. Se non fosse per la sua misericordia, la sua misericordia non saremmo qui. Tokoki kobongisa na makanisi na biso ya momutu. Possiamo pensare con i nostri pensieri come uomini, Me soki mabongisi ya Nzambe te ma se sono i progetti del Signore ekosalema te. non si faranno. Nde wana topesi Nzambe merci Ecco perché diciamo grazie al mpona Signore opportunité oyo per questa opportunità liboso na bino. davanti a voi. Topesi mpe merci na pasteur responsable. Diciamo anche grazie al pastore Pasteur responsabile, Jacques na bango nyonso azosala na bango mosala. pastore Giacomo e tutti quelli che sono al suo servizio. Tozopesa mama merci. E diciamo anche grazie alla mamma Tozopesa bainvité merci. e tutti gli invitati, grazie. Tozopesa bapapa merci. Anche ai papà, grazie. Tozopesa bamama mpe merci. Ai mamma, grazie. Présence na bino Grazie per la vostra presenza. ezosala biso bien. La vostra presenza ci fa del mpona bene. bino te Se non è per voi, tokolobela na banzete te. non parleremo ai Te wana piani. Nzambe na biso apambola yo. Ecco perché dico che il Signore ti benedica. Na nsima ya oyo ozomona Dietro quello che tu vedi, eza na oyo ozomona te. c'è quello che tu non vedi. Nini ozomona te? Che cosa non vedi? Chaque fois Israël Ogni volta che Israele bazalaki na kiboumu erano in schiavitù ya Égypte in Egitto, bakangaki bango erano schiavi in Egitto, bazalaki baesclave erano degli schiavi na mboka ya Égypte. nel paese d'Egitto. Bana Israël I figli di Israele bazalaki na Nzambe. erano con Dio, Nzambe ayebaki bango. Dio li conosceva, Nzambe abandaki kosolola na bango. Dio parlava con Nzambe loro, abandaki kolia na bango. Dio mangiava con loro, Nzambe azalaki na kati na bango. Dio era dentro Soki loro. balingi kotanga ekolo oyo Nzambe alingaki ezalaki Israël. Sì, bisogna agitare un paese che il Signore amava, era Israele. eza ekolo oyo Nzambe atie loboko na ye. Non c'è nessun paese dove il Signore aveva messo la sua mano come Israele. eza mboka moko monene. Israele è un paese grande. Soki kokende bitumba komona baisraélien babundaka. Si devono andare in guerra, vedrai che gli Israele combattono. mpona kozala ebele bazalaka mpe ebele. Per essere tanti sono anche tanti, me koto oyo ma in questo momento edepandaki mpo ebele na bango te. non dipendeva dalla loro moltitudine, edepandaki ke Nzambe alekaka bango te. non dipendeva che il Signore non li amava, koto baye kose retrouve malgré baza kosambela malgré Nzambe ayebi bango bakangaki bango. dove erano, malgrado conoscevano il Signore, malgrado il Signore li amava, erano in schiavitù. libota ya Nzambe eyokanga bien. Il popolo di Dio ascolta di te. Israele libota ya Nzambe Israele, il popolo di Dio. nakoki kokende mosika koloba te bazalaki na motema ya Nzambe. Posso dire anche che avevano il cuore di Dio, po chaque fois balingaki baloba moke Nzambe abanda koyoka bango. perché ogni volta che parlavano Dio li ascoltava. Nzambe abanda kovisite bango génération Dio li visitava generazione dopo generazione, me bamikutaki na loboko ya ba akangaki bango kadena. ma si sono ritrovati in schiavitù. mokanda ya Nzambe ezoyebisa biso La parola del Signore ci dice, vi na bango la loro vita ezalaki na contrôle ya maboko. era nel controllo di un uomo, makambo na bango tutte le loro cose ezalaki na contrôle ya maboko ya bango. era nel controllo di un uomo. me balikele babandaki kosambela Malgrado stavano bazalaki pregando, kaka contrôle.
erano sempre controllati bato mosusu ya Egypte. dalle altre persone in Na Egitto. esika wana Ed è questo nazolinga koyebisa yo che voglio dirti, malgré ozosambela malgrado tu stai yeba pregando, ke sappi che Mungu azali, c'è il nemico, mais ata Mungu azali ma anche se c'è il yo nemico, kosedekuraje te, tu non devi scoraggiarti. yo komona Mungu Tu vedrai il nemico, mais nsima na yo ma dietro di te Nzambe azali. c'è Dio. Amen. Amen. Nsima na yo Nzambe azali. Dietro di te c'è Dio. Nde wana ozoyoka na mokanda ya Nzambe Ed ecco perché vedrai nella yo parola del bazoloba Signore yeba kobundisa bino che dice che vi farà una guerra, mpona kolonga ma per vincere bakolonga bino te, non vinceranno. mpona koyebisa yo Per ke dirti bitumba oyo tozobunda lelo oyo che le battaglie che stiamo yo combattendo oggi, kokimona ke oza yo moko, tu puoi vedere che sei solo, me na kati na yo ma dentro di te oza na moto oyo abombani c'è qualcuno che è nascosto atikaka banguna bakota nano na nzela e lascia prima che i nemici entrano nella strada, soki bakomi kaka pembeni e quando si avvicinano yo a wana te mpe ameli e lui tika esce, yesu akota likambo na yo. lascia che il Signore entra nei tuoi problemi. eske sokota Stai entrando? eske sokota Stai entrando? tozokende na sije na biso Stiamo andando nel nostro israele tema. azalaki na kifumu Israele era in schiavitù na kati ya maboko ya palo nelle mani del faraone, malgré babanda kosufrir malgrado la sofferenza, me nzambe ayokaki ma bango, Dio li ascoltava. nzambe ayoki kolela na bango, Dio ascoltava le alobi preghiere. te nayoki kolela Ha detto può ascoltare ya bana na ngai le lacrime, le bakristo sofferenze, le grida del mio popolo sono arrivati alle mie orecchie. kolela bango I loro pianti esisika na motema hanno toccato il mio cuore. te wana na likambo ya israele Ed ecco il problema di nzambe Israele. angajaki moïse Dio ha impegnato alobi Mosè, ha moïse detto Mosè, nayoki ho ascoltato kolela ya bana na i ngai pianti del mio Moïse. popolo. Mosè, nayoki bapasi ho ascoltato il bana na dolore ngai bazoyoka che il mio popolo sta namoni soffrendo. ndenge bana na ngai bazosufrir Vedo come il mio popolo sta soffrendo. moïse Mosè, nazotinda yo io ti sto mandando. nazotinda Io ti sto mandando. moïse akolaki na egypte Mosè era cresciuto in Egitto. naboyi kokotana na histoire Per entrare nella storia, oyo moko oyebi ke moïse akolaki na egypte devi sapere che Mosè era cresciuto in moïse Egitto. akolaki kuna Mosè era cresciuto lì, avandaki na pale era cresciuto nel palazzo del re. bakei na mosika kopesa ye kiprese L'hanno dato anche il nome di principe, aza moto avivre makambo oyo esalamaka na mboka cioè è una persona che ha vissuto le cose che stanno in quel paese. azalaki deja na experience ya mboka na bango Aveva già l'esperienza di quel paese, ayebi lolenge bato ya egypte babundaka sapeva come gli egiziani combattono, ayebi pombe ya minduki basalaka nango sapeva quanti armi avevano, mpona nzambe ma per Dio, mpona kotelemisa motu per innalzare una persona, twakende kobimisa israele per andare a far uscire akolekaka Israele, nzela ya moïse lui ha scelto soltanto Mosè. moïse moto oyo azalaki kaka motu na kati ya bwati Mosè che era la persona che era dentro ya ndako ya mokonzi il palazzo del re di Faraone. nzambe abimisi moïse Dio ha fatto uscire Mosè. ntango abimisi moïse Quando ha fatto uscire eza Mosè, mpona bana ya israele era per i figli di Israele. tika nayebisa yo ke Lasciami dirti, na fami na yo nella tua famiglia jamais bakoki kobimisa elombe mai possono far uscire un ya libanda valore ya fami na yo al di fuori dalla tua famiglia. bakobimisa elombe Faranno uscire un kaka valore oyo akoli na fami solo coloro che sono cresciuti nella tua famiglia, coloro che conoscono la nde tua nzambe famiglia. akobimisa Ed è lì dove il toyende Signore moto fa ayebi uscire pasi colui che sa il dolore, yende moto ayebi ndenge batata mwasi bazalaki lui sa come sono fatti yende i moto familiari, ayebi ndenge baloba ya fami bazalaki lui sa come parlano la kaka famiglia, na motu wana solo quella persona. eza nde yo E sei tu quella oza persona, bazobimisa yo sei tu quella persona che sta facendo uscire la tua famiglia. nazokende nanu papa omoni nazoloba malembe Vedi, sto parlando lentamente mpo yo interprete bien affinché io possa interpretare nalingi motu nyonso mpo ayoka quello che tutti possano ascoltare. nzambe Dio, ntango ayetelemisi moïse quando ha fatto
ushire Mose alobi Moïse adeto Mose nazotinda yo iyo Kristo mandato epai ya paro dal faraone mpona yoki perché ho sentito kolela ya bana na le ngai. pianti del mio popolo. Moïse Mose, ngai nzambe io Dio nakokende na yo. sarò con te. Moïse alobi Mose ha detto, nzambe Dio, ekosalema ndenge nini? come si farà? Ngai oyo Io naza na Egypte sono in Egitto, namoni bibundeli ya Egypte. conosco come combattono gli egiziani. Moïse amonaki Mose aveva visto, oyo amonaki quello che aveva visto, amonaki kaka bibundeli, aveva visto soltanto i amonaki combattimenti, kaka ndenge Egypte ezobunda. aveva visto soltanto come gli egiziani Malgré combattono. abandaki koze justifie liboso ya nzambe. Malgrado lui si stava giustificando davanti a Dio, Dio ha detto niente, koloba ndenge wana te. non dire così. Moïse Mose, yeba ke sappi che ngai io naza Dieu tout puissant. sono il Dio onnipotente, Naza Dieu tout puissant. sono il Dio onnipotente, Nzambe oyo tovandeli awa il Dio di cui c'est stiamo un presente Dieu qua, tout puissant. è un Dio onnipotente. Amen. Amen. Soki alingi kokita Se lui vuole scendere, bapuissance nyonso tutte le ya potenze likolo ekiti del cielo scenderanno. ndima na lobela bien Dice amen. Alléluia. beta bamomona yesu abiki te Ha detto no, ngai nazokende na yo io sto andando con te. ntango ozoloba Quando lui parla, nzambe alobi Dio ha detto, moïse Mosè, oza na nini na maboko che cosa hai in po mano? abandaki kolimite nzambe Perché lui stava limitando Dio, abandaki komona nzambe oyo aza na ye moke stava vedendo il Dio che lui nzambe oyo tozoyebisa yo è piccolo, il Dio aza nzambe ya eshek te che sto predicando, non è un Dio nzambe asepelaka na moto oyo fallimento. alobaka resite na makambo na ye A Dio piace la persona che soki oza na nzambe il successo delle tala sue ndenge cose. ezele ezopasuka boye Perché quando sei con Dio, Io vado a muovere la capo. saranno aperti. ndenge bakuna bazokima Tu vedrai come nde makambo nzambe azozela stavano fuggendo. nzambe azoloba Dio dice, moïse Mosè, oza na nini na maboko che cosa hai? tolobi te na palu aza na babibunde Perché lui ha detto che il faraone aza na bato ha un bakunda esercito. nzambe alobi eyi Dio koloba ha ndenge detto, wana non dire te così. ngai naza te tout Io puissant sono il Dio onnipotente. akoyi baminimize ye Non minimizzarmi. akoyi baloba mabe mpona Non ye voglio che tu dici a queste nzambe cose. ya songisongi Dio che dice ogni cosa. nzambe akoyi Dio ha detto, Allora, niente. Moïse, Ha detto, Mosè, oza na nini che cosa hai? moïse alobi Mosè ha detto, naza na linkenda ho un bastone. ye amoni kaka linkenda Ha visto soltanto un bastone. ye na nsima ya Ma linkenda quel bastone. amonaki oyo ezalaki na nsima ya linkenda te E ha visto quello che nzambe alobi oza na ha nini Gli ha detto, che cosa alobi hai? naza na se Ha detto, ho il bastone. alobi Ha moïse detto, Mosè, alipwaka na se butta questo bastone. ntango abwaki Quando l'ha buttato, nzambe ye moko amikomisi nyoka Dio stesso si fa atelemi diventare serpente. alobi moïse E ha detto, Mosè, omoni hai visto? oyo ezalaki nzete Quello che era un bastone nsima emongwami nyoka è diventato un serpente. alesimba na mokili Allora tienilo per la coda. asimbi lisusu ezoki linkenda Ha tenuto e ritornato un mistere kashe ya nzambe mistero oyo moto nascosto. mosusu akoki komona te Quello che nessuno ha Kaka visto, Nzambe. solo Dio stesso. timamene oza na nzambe akosala makambo Ha un Dio piccolo. asimbi na linkenda Ha tenuto il bastone kende e ha detto vai. moïse alobi te Mosè ha detto no, nakokende ndenge nini come andrò? azokontinue koselama te E lui continua nzambe a alobi lamentare. se Dio ha detto no, moïse Mosè, oyebi ngai te tu non mi conosci, oyebi ngai te non mi conosci. solo moko na yo Prendi la tua mano, jana libi na yo metti dentro ntango etie boye il tuo petto. Quando l'ha abimisi quando l'ha fatto uscire, maladi ya mama la mano è uscita con la labbra etangi na maboko e che l'ha tenuto sulle baliki bamiracle nyonso nzambe abanda kosala na moïse tutti i miracoli che Dio stava moïse amoni maladi facendo. ya mama Mosè ha visto la malattia di nzambe alobi songisa lisusu Dio ha detto fa ritornare la tua mano. Songisi. L'ha fatto ritornare ezoki normali Amen. na nsima ya oyo yo ozomona dietro quello che tu vedi. eza na oyo ezomonana te Quello che tu vedi. amen Amen. amen amen eske ezomona eske ezomona State ascoltando? maladi ya mama esili
La malattia della lavra è finita. Moïse a changé par le baptême. Mosè non ha cambiato le Aveva parole, il ha detto Dio. Mais par miracle Dieu son apostole. Tutti questi miracoli che Na sto kotele facendo, maliboso ya pa. io sarò davanti al faraone Akotuna ngai nani atindio. e mi chiederai chi ti ha mandato, Ndenge nazana atindio. come sono io ti mando. Et olobele ete naza Dieu tout puissant. E di-lui che io sono Dio onnipotente. Ma kondima ngai te. Ma lui non mi crederai, Ngai ndenge naza moyo. come sono io Naza na likukumu. ho difficoltà di parole. Yoka maloba ya Nzambe. Ascolta la parola di Dio. Azoloba ngai nde mutu nasali mutu aloba. Dio dice che sono io che ho fatto la bocca, Ngai nde mutu nasali mutu aloba te. sono io che ho fatto la bocca. Na nsima ya nyonso tozomona. Dietro tutto quello che Eza vediamo na oyo ezomonana c'è te. quello che non si vede. Yeba ke ndenge yo oza moyo. Sappi che come sei Nsima na yo. dietro di te Eza na mutu moko. c'è qualcuno Oyo amonanaka boye te. che non si vede. Amen. Amen. Moïse kende. Mosè vai, Ngai. io Nakoloba na yo. parlerò con te, Ngai nakokota na monoko io na yo. entrerò nella tua Ngai bocca, nakoloba na io yo. parlerò Moïse con aza te. komona ke aza na likukumu. Mosè vedeva soltanto la difficoltà di Mais parlare, mpona Nzambe. ma per Dio Abana komona likukuma te. lui non vedeva quella difficoltà di Ongai parlare. naza komona te. Oh, io sono Nzambe amonaka wana te. qualcuno che zoppica, Dio non Ongai vede moye questo. naza na mutu ezosalaka Oh, pasi. io ho mal di testa. Yo nde mutu omoni mpasi Sei ya tu mutu. che vedi il mal di testa. Mais Nzambe amoni Ma mutu Dio wana. non vede. Ayebi yo oza bien. Dio sa che tu stai bene. Lobana na wena ye. Lobana na wena ye. Kwenda baboko mona Yesu. Na nsima ya oyo ozomona Dietro eza na oyo quello ozomona che tu vedi, c'è quello che tu non vedi. Nzambe azoloba Dio sta dicendo, nakobenga io chiamerò bato baakompanye yo qualcuno che ti accompagnerà, bakelaka le bako bakompanye qualcuno che ti accompagnerà. Nzambe asimbi bango na mitema Dio ha toccato il tuo cuore, atindi kaka na mission ha mandato nella po tua vita. azalaki na mission Nzambe soki abandi mission na ye Perché Dio quando abandaka na yango na ebandeli tindeka kosilisa yango all'inizio è come fino alla fine. jamais Nzambe asukisaka mission na ye na nzela Mai Dio lascia la sua missione senza finire. yo nde ozomona mayele na yo esoki Sei tu che vedi la tua mais Nzambe iniziativa, asukisi te ma Dio non ha mpo na limitato. Nzambe Per Dio, na oyo asa planifie mpo na yo quello che hai già pianificato per akokende na te, yo molo Oui, jusque tina suka ya mission na yo fine della tua missione. yo kolobaki nazokufa lelo Tu okokufa dirai te che io morirò oggi. okotelema na nzela mutuka etuti yo Ti metterai in strada, la macchina ti prende, babukibuki yo ti me calpesta, mpona kokufa ma per omoni morire kozopemaka tu vedrai soltanto il Oltre corpo a fine. te. Tu dici Ma non so quella che non so quella. tu continui a respirare. amen Amen. amen Amen. pourquoi Perché oyo ozomona wana quello che tu vedi eza na oyo ezomonana te c'è quello che non si vede. Nzambe Dio nde aza nsima na biso è dietro di noi. ntango ozoloba moïse Quando dice Mosè asali nyonso ha fatto tutto, alobi kasi nazokende ha detto allora vai. ntango moïse akei Quando Mosè è na andato esika ed è lì makambo elingi ebanda dove le cose cominciano, nde esika probleme elingi ed kobanda è lì dove il problema ntango comincia. moïse atelemi liboso ya Faraon Quando Mosè si è messo davanti a baadversaire Faraone, mibale baadversaire mibale i due avversari, moïse Mosè, représentait ya nzambe rappresentante di Dio, Faraone, représentant ya Satan. rappresentante di Satana, Atelemi, si sono messi lì. alobi nzambe atindi ngai. Ha detto Dio mi ha Yo mandato, Moïse, tu Mosè, yo moto okangaki bana Israeli. tu Faraone, Tika baba. lascia uscire il mio popolo. Nzambe atindi ngai. Dio mi ha mandato, Alobi nzambe mi ha na detto, nzambe owapi. lui ha chiesto, Alobi quale ya Dio ngai yawo. al di fuori di me? Nayebi nzambe Io non mosusu. conosco nessun altro Dio. Mpona ye abanda komona kaka ye. Per il Faraone lui vedeva soltanto lui, Abanda komona kaka ye nde lui mokonzi. vedeva soltanto lui il re, Oyo abandaki komona te. ma quello che lui non Eza vedeva ke eza na mokonzi ya che bakonzi. c'era il re dei re. Hallelujah. Nzambe, nzambe, Dio, ye ntango ayaka. quando lui viene, Akokanga bangona na yo bambanga. chiuderà la bocca ai tuoi nemici, Bazotia bango kraka. ti mettono
Kakatena. Tango Moïse atali. Quando você Ayebisi Nzambe alobi. adeto Dio. Alobi, Nzambe nani? Qual è Dio? Nzambe nani? Qual è Dio? Nzambe nani? Qual è Dio? Tango Nzambe ayebisaki ye. Quando Dio l'ha detto, Tango akoboya. quando lui rifiuterà, Kozwa lingene. tu prendi il tuo bastone. Tango azwi lingene. Quando ha preso il suo bastone, Moïse abanda komona deja ke kati ya lingena Nzambe azali. Mosè stava già vedendo che dietro questo bastone c'è Dio. Ayebisi kwanga na se. A Dio l'ha detto, butta. Tango akwaki na se. Quando ha buttato il bastone, Faro afaki mpe na kiti na ye. Faraone anche è seduto sulla sua sedia, Nyoka atelemi. il serpente si è messo in piedi, Amoni nyoka atelemi. ha visto il serpente in Ye piedi. mpe abengi bato na ye. Il faraone ha chiamato perché lui vedeva soltanto il Amoni serpente, ke eza tumwa magie. ha visto soltanto che era una piccola Moïse magia azoselele ma spectacle. che Mosè lui stava facendo uno Aye kwa spettacolo. È venuto per favore Nde oyo abandaki komona. e questo che vedeva il Tika faraone bafuna na yo bomona ke oza koanime bango. lascia che i tuoi nemici Nzambe vedano azosala lo spettatore. azosala bango surprise. Dio ti sta facendo una sorpresa. Libela lwabe na bien. Dice bene, Libela lwabe na bien. dice bene. Nzambe Dio ayebisi kwanga na se. ha detto, Tango nyoka etelemi quando ha visto il serpente, ezosala mori. quando si stava muovendo, Moïse mpe balo atelemi. il faraone si è messo in Alobi piedi. no. Ha detto no, Bato na ngai. le mie persone, Bozali. i miei Ayekola servitori biso mpe ye. sono lì, Ye fatti abanda vedere. komona kaka nyoka wana. Lui vedeva soltanto il serpente, Ayebi te ke na kati ya nyoka nde Nzambe non moto. sa che dietro il serpente c'è Tango Dio. akwaki tumwa nyoka ya mike. Quando ha visto il piccolo serpente, Atala kaka boye. ha visto Nyoka wana ya monene. quel serpente grande, Asala chaba. ha fatto così. Chaba. Chaba. Wana azotala. Lì lui sta vedendo. Ye ayebaki te ke malgré tumwa nyoka ezalaki ebele ya ye. Lui pensava che malgrado tutti i suoi tanti serpenti, Peut-être oyo ya monene oyo forse quello grande bakoboma ye. lo uccideranno. Deja mpona ye ezalaki ndenge Per lui wana. era così, Amona kaka nyoka wana. Chaka. ma lui vede sotto il serpente grande che sta E puis azobela. i serpenti, li sta ingoiando. Tuma mosusu ezosala ba mouvement te. Ezosalela ka mouvement esika moko. Quei piccoli serpenti che non si muovono, Otomoni kaka chaka. il grande Nata serpente nyonso ingoia. chaka. Ciocco. Nde wana tozobenga ke Ed è lì eza puissance oyo eza likolo ya bapuissance la nyonso. potenza che è al di sopra di ogni potenza, Po ameni bapuissance perché nyonso ha apa. ingoiato tutte le potenze di Faraone, Puissance oyo eza likolo ya bapuissance nyonso. potenza che è al di sopra di Nyoka wana emeli. quel serpente. Ha ingoiato Toza puissance nyonso ekotikati na puissance ya Nzambe. potenze sono entrati nella potenza di Nde Dio. wana soki ozokende kotanga ndoki Yesu nde ndoki ya likolo. Ecco perché quando vai a citare gli stregoni più grandi è il Signore Gesù. Soki okende ye ondaka kisi ye nde ngaka kisi ya Si va a likolo. vedere altri stregoni, c'è soltanto Gesù che Ah, ha i stregoni guarda che chi ha si sopra non fa. tutti i stregoni. Malgré asali nyonso, Malgrado il Faraone ha fatto tutto, Moïse asali nyonso, Mosè ha fatto tutto, balo andimi te. Faraone non ha Nakotika accettato, te. ha detto non lascerò Abimisi popolo bapusu bapu e ha fatto uscire gli insetti. balo andimi te. Il Faraone non ha accettato, Abongoli mai makila ha cambiato l'acqua in sangue. balo andimi Il te. Faraone non ha accettato, Asali nyonso ha fatto di tutto. balo andimi Il te. Faraone non ha accettato. Na suka Alla fine Nzambe alobi Dio ha detto, Moïse Mosè, Moïse Moïse Mosè, ngai io naza tout puissant. sono onnipotente. Moïse Mosè, ngai io naza tout puissant. sono onnipotente. Naza tout puissant. Sono Tout onnipotente. puissant batikala kolonga ye te. Onnipotente, mai Moïse non l'ha amonaki ke capito. nyonso asali. Come Mosè vedeva che tutto quello Palo che faceva azondima te. Faraone non accettava. Alobi mpe azondima Ha detto, te. ma lui non accetta. Mosè, Ngai io naza tout puissant. sono onnipotente. Bazochange baloba te. Non cambio le Ngai parole. kaka moko Sempre lo moko. stesso linguaggio. Ye depuis abanda azoloba kaka ndenge moko. Lui dall'inizio dice sempre la Moïse stessa cosa. azotazala azotepa ye alobi kaka langage kaka moko. Mosè sta cercando di fare ogni cosa che Dio dice. Naza tout Io puissant. sono onnipotente. Ngai Io sikawa adesso naza na spectacle moko. ho un spettacolo Mpona bomaki. dove avevo una Ofuka cosa naza na che mbote. il Faraone non ha. Swa makila. Prendi il
delle pecore, delle porte. Io passerò. Quando passerò, io ucciderò degli egiziani, dai figli di animali fino ai figli di Faraone, io li ucciderò. Quando Dio è passato, il cordoglio è rimasto in Egitto. L'Egitto ha lasciato Israele. Per loro vedevano soltanto Israele. Vedevano che la vita di Israele è finita lì. Che saranno sempre schiavi per sempre. Che saranno sempre schiavi per loro. Che saranno sempre i loro servitori. Ma quel giorno era la fine della schiavitù di Israele. Come ti sto dicendo, dietro quello che tu stai vedendo c'è quello che non si vede. Quello che non si vede che tu non sarai più lo stesso. Amen. Amen. L'Egitto hanno liberato Israele. Israele ha cominciato ad andare. Quando andava via, Faraone è rimasto. Dopo aver fatto il cordoglio del suo figlio, l'hanno detto: lì abbiamo fatto un errore. Israele è uscito. Ha detto: niente, come sono usciti? Io li seguirò. Ha preso tutto il suo esercito. Hanno cominciato a seguire Israele. Quando la notte c'era una colonna di fuoco che guidava il popolo di Israele. E durante il giorno una colonna di nuvole che era dietro di loro. Amen. Li guidava. E quando camminava con loro, andava con loro. Quando il faraone ha cominciato a seguire Israele, ha visto che sono andati nella direzione del mare. Come abbiamo il mare qua, verso la direzione del mare. Il faraone sta arrivando e davanti c'è il mare. Israele ha due ostacoli. Davanti al mare hanno visto il mare e hanno guardato dietro, hanno visto l'esercito del faraone. Per loro erano limitati soltanto lì, soltanto di quello che hanno veduto. Hanno dimenticato che da quello che vedono c'è dietro il mare c'è Dio. Amen. Ha detto: Mosè, dice ai miei figli che vadano avanti. La Bibbia ci dice: quando l'Egitto li stava seguendo, era già di notte, e la colonna di fuoco che era davanti a Israele e ha lasciato davanti Israele, e fra Israele e l'Egitto l'angelo si è messo in piedi come un muro. Si è messo in piedi in mezzo a Israele e Egitto. Gli egiziani, quando li seguivano, loro vedevano che non stava andando avanti, stava girando soltanto allo stesso posto. Ma per Israele, loro vedevano che li stavano inseguendo. Stai vedendo che i tuoi mentre loro stavano sempre nello stesso posto, stavano girando allo stesso posto. I tuoi nemici intorno, e perché tu vedi che
kolobisa yo ke Là, j'avais dit, nzambe na yo que Dieu dit, nzambe oyo asalaki bamakambo ya vite ezala Dieu a fait que les cordons, les nzambe oyo asalaki bibundeli ezala Dieu a fait les exercices, nzambe oyo asalaki bacheval ezala Dieu a fait les cavales, akotindela biloko nyonso wana mandera à toutes les causes des paroles, oyo banda kopatine appliquer pour ça nos patinages. bakuna na yo bakolanda yo Il doit aimer qui se me dira, bakokanga yo te tu prendras nos mailles. amen Amen. bakolanda yo me Tu bakokanga séduiras nos, mais tu prendras nos mailles. lala kanisa kokoloba amen amen Dieu personne ne dira Amen. israel azokende Israël est avantage. egypte azolala L'Égypte est à sequence. moiselo atelemi katikati L'angelo est immense. me israel babanda komona ye te Mais Israël non venu par l'angelo. bato ya bala Et Pharaon me bamoni bazopusana te fait que non, c'est non avance. israel ye wana Israël est à me l'île. kanga ye te Mais non rien à prendre. bazokanga ye te Non rien à prendre. bazopatine C'est dans le patinage. mpona koyebisa yo ke Faire dire bitumba na yo qu'il doit y eza avoir. ya yo te Nous sommes autour. eza ya nzambe Nous sommes bazopatine Stanno patinando, okoforce stanno forzando di oza na avanzare. nzambe kati na yo Tu hai Dio dentro di te. okuna kolanda yo Il nemico ti seguirà, akosala nyonso farà di tutto, me yeba ke ma sappi che oza na hai un Dio vivente. Alléluia. Amen. nzambe oyo aza na bamoye nyonso Il Dio che ha tutti i mezzi akoaplike moye na ye nyonso e impiegherà tutti i mezzi kaka mpo na yo olonga solo perché tu possa vincere. amen Amen. aza na bamoye nyonso Ha tutti i mezzi a sua disposizione. alobi bapatine bapatine Ha detto patinate di nuovo. Amen. Stava patinando durante il Akende giorno. na moïse Ha detto a Mosè, yebisa israele dice a Israele, bapusana avanzate. ntango ntongo elingi etala Quando la mattina sta bitumba oyo arrivando, tozotala quelle battaglie che noi bitumba vediamo, nyonso tobundaka quelle battaglie che noi combattiamo, jamais babundaka na moi mai combattiamo di giorno, babundaka kaka na butu combattiamo sempre di soki notte. balongi oyo Se ti vincono la tina notte, moi balongi anche nel giorno ti vinceranno. molili akwandi na ntombo ya La israele notte è entrato Egitto. in Egitto me mpo na bana ya perché israele Israele bazalaki ekreye e loro erano nel nzambe atya giorno. bututu na kati ya banguna na yo C'era tenebre in Egitto, ma in Israele c'era la luce. Amen. tika nzambe atya bututu na kati ya Lascia che Dio metta la vergogna nei tuoi nemici mpona ekota na vi na yo wana affinché entra nella tua vita. amen Amen. amen Amen. nzambe atelemi Dio si è messo in piedi na katikati ya israele na egypte in mezzo a Israele e yoka nanu Egitto. makambo oyo Senti un po' queste mon cose. frère ma soeur Fratello, sorella, ngai na kombo ya lelo io questa sera naza na esengo sono nella po gioia ndenge ngai omoni perché ngai come mi vedi così eza ngai te non sono io, kati na ngai dentro di me eza na motu c'è qualcuno oyo ozomona che tu non vedi. mutu wana Quella persona c'est jésus è christ Gesù Cristo di Nazareth. abitumba na yo oza yo moko Nelle te tue battaglie non sei da solo, na makambo ozosala wana nelle cose che stai facendo oza yo lì moko non te sei da solo, oza na yesu hai Gesù oyo aza kati na yo che è dentro di te. oyebi alobi nini Sappi, ha detto nakotika bino bana etike te non vi lascerò mai da te soli, nakotindela bino ma vi manderò oyo akoya colui mpona kosunga bino che vi consolerà. mais pourquoi lelo ozotala ke oza yo moko Ma perché oggi vedi che sei da solo? papa na yo akotika yo Il tuo padre ti lascerà, amoni kaka yo osuki vedrai che tu sei arrivato alla fine, mais abosani ke ma ha dimenticato che tu oza na papa hai un padre oyo eleki bapapa ya che sambe è al di sopra di ogni padre. Alléluia. baloba ya bango ekotikala ya bango Le loro parole saranno solo su mais yo loro, motu balobi wana ma tu, malgré balobeli yo mabe malgrado che ti hanno detto brutte parole, ma tu andrai sempre ad lelo avanti. okoti eropa Oggi sei arrivato in Europa, loro sono rimasti in paese. dimana no amena Dice amen. pourquoi bango bazokota te Perché loro non entrano? oyo yo ozomona bango bazomona Quello che tu vedi, loro non lo vedono. dimana no gloire a Dieu Dici gloria a Dio. bambisi ezodepende I de pesci dipendono da Dio. bagando bazodepende I de crocodili dipendono da nzambe Dio. atie po Dio ha messo un ponte mpo na israele per Israele. ntango egypte atali Quando l'Egitto ha bango guardato, bamoni kaka po loro hanno visto me soltanto il bayebi ponte, ke po eza
Maintenant, sapeva non che ponte era Dio. Quel Dio che loro rifiutava. Dio ha detto a Israele, attraverso Mosè, dice alla figlia di Israele, entrate, camminate, dove c'era l'acqua è diventato l'asciutto e cominciava a camminare. Che mistero! Che mistero! La grandezza di quale Dio ha fatto vedere la sua forza, ha fatto vedere la sua divinità, perché ha detto che io sono Dio onnipotente. Quello è il vero Dio, quello che dice e esaudisce quello che dice. E lì dove c'è la differenza, ha fatto vedere la sua forza. Qualcuno ha messo un ponte nel mare, dove c'è il mare, dove c'è l'oceano. Tu stesso mettiti in piedi all'oceano, vedi quante acque c'è dell'oceano. Dall'inizio dell'oceano lo vedi, la fine dell'oceano non lo vedi, ma Dio ha messo un ponte. Fratello, sorella, questa sera quello che tu vedi c'è qualcuno che tu non vedi. Amen. Amen. Dice a tuo fratello, saluta il tuo fratello e digli non vedere il fallimento. Non vedere il fallimento. Quello che tu vedi non è quello che Dio ha detto che tu sia. Amen. Quando Dio ha messo il ponte, ha detto Israele avanza, cammina. La Bibbia ci dice per il faraone, quando Israele ha attraversato, l'angelo si è spostato davanti a Egitto. Quel muro si è tolto. Adesso hanno visto Israele come stava attraversando il mare. Ha detto andiamo, inseguiamoli fino al mare e li uccideremo. Dio ha lasciato che entrano prima del mare, nella strada che lui stesso aveva fatto, che loro non avevano fatto, la strada che lui stesso Dio aveva fatto. E i tuoi nemici si stanno sforzando per entrare in quella strada. Dio aspetterà che loro si riempiano prima e dopo farai eclatare la sua gloria. E quando si sono riempiti del mare, Dio ha detto a Mosè, fa tornare il tuo bastone. Quando ha toccato il suo bastone e il mare si è ritornato come prima, il faraone, i suoi cavalieri, lasciami dire che in questa sera quelli che tu vedi lì non li vedrai più. Amen. Gli ostacoli che tu vedi non li vedrai più. Io pensavo che